Marco, da 5 metri da lama E vai, andava a raccoglio Marco, che ci dici? Parlano da te o li parlano Vai Oh baby Perché c'ho qua? Io c'ho due barine E' un peccato che c'è un soggetto che mi ha rovinato tutto Elvis rode the wheels Brought off the gravy train E' un peccato che mi ha rovinato tutto